Partiranno in più di 100 dalla Marca, 2 pullman coi motori accesi dalle 7 del mattino, uno a Treviso e l'altro a Oderzo, e poi svariate auto con a bordo anche diversi volti noti della Lega Nord, il presidente della provincia Leonardo Muraro, il consigliere regionale Luca Baggio e il sindaco di paese Francesco Pietrobon. Tutto, o quasi, come ai vecchi tempi di Venezia e di Pontida, solo che questa volta la destinazione sarà diversa, Mantova. È qui, al Palabam da 5.000 posti, che domani Flavio Tosi presenterà la sua nuova fondazione e di fatto la propria candidatura alle primarie per la scelta del premier del centrodestra. Con la prospettiva di presentare un programma di governo per questo Paese che ha bisogno di essere riformato e cambiato profondamente, tant'è che il nome della fondazione sarà Ricostruiamo il Paese. Dunque una piattaforma di ampio respiro che va al di là dei confini del nord e della Lega. Tante persone comuni, non aderenti al nostro movimento, saranno domani a Mantova e credo che sarà una bella giornata dove Flavio Tosi presenterà la sua fondazione con le nuove prospettive non solo per la Lega Nord ma per tutto il centrodestra a livello nazionale. Nella terra leghista spaccata fra bossiani e maroniani, lealisti e riformatori, barbari sognanti e dissidenti di ritorno, la nascita di questo nuovo contenitore rischia di aprire una nuova crepa nel movimento. No, non nascono nuovi partiti, noi diciamo semplicemente che qui noi presentiamo il nostro candidato per l'eventuale primaria del centrodestra o il candidato premier se corriamo da soli. Il conto alla rovescia è scattato e dopo quest'anteprima il tour farà altre tappe in giro per l'Italia.